Sì Sei così bella Più bella non c'è Sei così dolce Che dolce non c'è La mia vita è tua Anche quando non ci sei Per mille occasioni Sprofondarmi vorrei E sei così scema Che più scema non c'è E sei così bella Per te moro Per te moro Ovviamente È qualcosa che arriva Senza che uno non capisca neppure Perché E a proposito che sei tu Vorrei fare un ricordo per Graziani Che è stato un grande autore Una classe chitarrista E che non c'è più Fra tu hai cantato Molto bene la sua canzone Grazie Grazie di cuore Brava E si è cantato benissimo E tutto era comprensibile Nel senso che le parole che hai cantato E eri incredibile Io ci ho creduta E mi sono sentita la più bella Sei proprio brava Bravissima Bravissima Lavinia complimenti Hai una bellissima voce Che arriva direttamente al cuore Entra dentro E ho visto Sfera con i brividi Quindi È il freddo È l'aria condizionato Certo Trovo molto interessante Il fatto che tu abbia portato un pezzo Che parla ad una donna fondamentalmente Posso chiederti perché? Allora ho un bellissimo rapporto Con le donne della mia famiglia Mia madre, mia nonna e mia sorella E questo pezzo L'ho cantato anche per loro Perché quello che sono oggi Anche a merito loro E si sentiva completamente Che c'era amore Brava Grazie Grazie Guarda io ti voglio dire solo che mi hai fatto venire la pelle d'oca Veramente Complimentoni Bravissimo Grazie Grazie a tutti Possiamo votare Oh Si Ci vediamo a Milano Grande Lavinia Grazie mille Complimenti Ciao Ci vediamo a Milano Lavinia Ciao Sono Alessandro Iscrivetevi al canale YouTube Non so più come dirvelo Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Canale